con Karen de Bimbaru, avem cominciat il confinament, qu'aua gravissima, un gran soleu, que l'avem vist tutte d'olon que d'aquel moment, e lo giù che sortem de Maion, plou. Io li veu insigne, n'ha che diu che tu te repierà come avant, d'aquí 2 ans, 5 ans. D'autres diu que è la fin d'un monde. Io sono pas d'accordo. La mia prima leçon era su dell'articolo definite, lu, che vuol dire alla base accord. Io penso che siamo da vivere la fin del mondo, per io. La fin del mio mondo, la vivi. Il mondo che io ho tutto conosciuto è finito. Andiamo vers des crisi gravissime, des crisi, lo sapete, economiche, des milioni di gente che si vanno a trovare senza lavoro, di cose come questo. E degun può dire di senche de man sarà facile, ma io è quasi sicuro che per i 30 anni, i 50 anni a venire, la situazione andrà di più male in più male, sino alla fine dell'impero. È come questo che vedo la causa. Io spero che sia contento che plovi. Ma non dire, dottor Tiblon, anche io sono morale, si è stupendo triste. Non sono pas triste. Sono pas triste perché fin finale io ho potuto fare con Karen che non ho mai fatto. Vi do quelle lezioni di Nisarte. E ma non dire, perché ne parla allora della situazione geopolitica e della lingua nisarda? E beh, io perché penso che è tutto legato. Per vi donare qualche cifre, durante quella crisi, la mia cadena è nasciuta e va donare dei corsi. 15 lezioni, 11 lezioni, 4 fois a serie. Fuori delle 2-3 prime video, la cadena è stata seguita da 350 persone a peu près per cada video, 350, e alle cifre di YouTube, cada video, lo sabi, è seguita da 100 persone che vanno al fonte della video. Vuol dunque dire che hi ha 100 persone che si sono pigliati il gioco di imparare a questa lingua che, in suoi casi sicuri, la mestreggiavo più. E beh, sai, manco la conoscevo. Non sono più contento, non sono più onorato perché fin finale, quando raduni un corso di Nisarte, il y a già mai di 20 persone. Allora 100. È un mondo che viene, avrà bisogno di essere in cada mai sudate, tra l'altro, tra Nisarte. Perché andiamo verso un mondo localista, mai, che tutto il mondo lo dice, se la mondializzazione, beh sai che è pas morta, ma è stupendo fatigata, Perché imparare l'unisarte? Avrei potuto trovare 1000 ragioni. Fin finale, come Gabriel lo dice nella sua video, se vi pas se l'avete visto, un bravo piccione che era venuto a qualcuno dei miei corsi, cominciava a parlare un po' d'unisarte, 5 anni après, che fa già 5 anni che l'hai più visto, mestreggia la lingua come degun, perfetto. Bravo piccione perché l'ha imparata più vite che io, ti vuol dire ti voglio dire la verità. E io dico che fin finale serve per lo contatto. È vero, sentessi qualcuno parlare nisarte, coraggio al caffè, ma il mio amico Sergi, che parla un po' nisarte come la picciona, e di gente accostare una cubla che... parlo unisarte, ne vanno pas venire dire buongiorno a altri, ma parlo unisarte. Ora io poco sembrare l'itantifla e non, gli fai a coccare all'orecchia. Parlo unisarte. È normale, siamo a Nissa, e da chi poi la lingua gli sarà assai più. La lingua serve per lo contatto, la lingua serve per essere sudate tra l'altro. La lingua fa parte della nostra identità e della nostra cultura, è un po' coccare che fa parte del nostro genoma. La nostra nisarte, la nostra lingua nisarda, lingua, pas dialette. Un giorno vi spiegherai perché. La nostra lingua nisarda è la frutto di una geografia, è la frutto di un'istoria, è la frutto di tutto un environamento, è la frutto dei nostri viei che l'hanno parlata. Fa parte del nostro genoma. Lo giorno che la lingua nisarda li sarà più, notre nisarte, lo raccogliere che ora disparato. Parlant clar, a questa cadena, a quei video, li hai cominciati alla debutta del confinamento giusto per, come per non mi merda. Si può dire
Mais la fin do desconfinament si va bessai a resta e aves vist que es ver que allora public plus trop. Pour io tout est cancellé, es finite. Ma fin finala, per Tibobo 02, per Miriel, per Bernadetta, per Dodi, che m'han felicita, e per tutti gli altri, vi ringrazio tutti, che m'avete felicita, vou continuare, se rabessai pas su do meme formate. Farai bessai mai una leçon cada 10 giorni, cada 2 settimane, perché pia tu plein de tempo di fare racco, è una preparazione di follia. Pensi parier di fare d'altri video, de piccine scenette per far vivere la lingua in delle situazioni concrete e per fare degli esercizi sobre. La nostra lingua nisarda. Mangiati un po' rubalico, vai, bella bestia. La nostra lingua nisarda, hi hauria 100 arguments per dire che conserva la lingua. Hi hauria 1000 arguments per dire che è finita e basta. Io allora, gli argomenti mi imbatti, lo dico franco. La mia vita è costruita su della lingua nisarda e su d'altri cose del mio paese. Avete pas bisogno d'argumenti per imparare l'unisarte. Avete bisogno di una solita causa, la volontà. La mia volontà è che la lingua nisarda continui di vivere. Continui di vivere nella bocca, pas alle scricce, o sabi passen che devono fare il latino dei nisarte. Sen che è importante è che l'unisarte sia parlata, da nostre, tutto il tempo. Fes de sforzo. Anas al caffè, demandas il caffè in nisarte. Il patron risponde pas perché non capisce, cambias de caffè. Anas al mercato, compas de legumi, demandalo in nisarte. Il revendai recapisce pas l'unisarte e cambias de revendure. E lo combatte per la nostra lingua, e la nostra lutta deve essere come l'acier. Jamais de compromission, jamais de compromesso. Autrament è la fin di tutte. L'unisarte può pas essere una causa per far place ai turisti. Se batten l'itantifla, tutti un demande de turista n'y aura plus a Nissa. E anam vers un desastre nella nostra regione. E l'unisarte è spacco che vi farà venire il turista. L'unisarte è per noi, per sen che siamo, perché devono jamais oblidare che tra l'unisarte il y a des gens che sono pas d'acqui, ma che vogliono si integrare, vogliono imparare questa lingua, vogliono venire in Isarte. Non devono jamais lasciare di ostacoli. Donc io, e beh fin finale, ma che la ploia, sono plein contente di dire che quella cadena va continuare. Per io, perché mi fa piacere, per voi, per noi.